la follia mi stringe in un abbraccio mi ruba un bacio della notte mi pizzica una natica e poi un dito aguzzo fra le costole è un gioco mi dice è questo tuo braccio spezzato vedi se fossi abbastanza per me degno ti distruggerei in pezzettini minuscoli quei tuoi occhi così lucidi li berrei come fossero ambrosia mi morde il labbro tenta di succhiarmi la coscienza via dal corpo di te non deve rimanere nulla nulla che non sia mio con un songhigno squadrato poi mi prende e mi trascina come una pezza sul pavimento di altri corpi travagliati guardali come sono obbedienti come non oppongono la tua resistenza futile